Si, ora si attenta sull'acqua di lui. Si, ora si attenta sull'acqua di lui. Si, ora si attenta sull'acqua di lui. Da qua lo vedi? Mettiti dove sono io. Guarda che sta caricando l'acqua. Si, ora si attenta sull'acqua di lui. Si, ora si attenta sull'acqua di lui. Si, ora si attenta sull'acqua di lui.